La persona che ha provato a uccidere mio padre Apperata veridica Se questo ti aiuterà Forza, fallo Fallo Sono venuta per farti del male Come tu hai fatto a noi Vederti qui davanti a me Lo detesto Detesto i nostri bei ricordi E che debba essere io a fare questo Perché nessun altro lo farà Ma più di tutto Detesto te Perché sei mia amica E fai parte della mia strana E incasinata famiglia E perché hai fatto sì che ti volessi bene A dispetto di cosa arriverai a fare E a dispetto di quanto diventerai malvagia A quanto pare Non posso essere io a fermarti Oppa Sei Sono tornata E per fare Come tu una E per fare E per fare E per fai E per fare Questo è questo è questo è il nostro